Donna Dea Sono sceso negli abissi più profondi per cercare i tesori più belli che nascondeva il mare e ne ho fatto collane e monili per adornarne i tuoi tratti gentili ho attraversato milioni di galassie per rubare le stelle più belle dei più lontani tramonti e ne ho fatto un meraviglioso diadema per posarlo sui tuoi morbidi capelli ho cercato le sete più rare e le ho tessute con i preziosi rubini che attornavano le bianche tempie di venere e ne ho fatto i vestiti più preziosi per coprire il tuo corpo armonioso ho raccolto tutti i boccioli dei fiori non ancora dischiusi e ne ho fatto un profumato mantello che si intonasse con il profumo della tua pelle ho strappato frammenti di nuvole per farne morbidi tappeti dove posare il tuo passo leggero ho preso un'umile donna e ne ho fatto una superba idea ma gli uomini gli uomini non sono fatti per diventare dei grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti